Con sentenza di data 3/12/24, la Corte d'Assise di Venezia ha condannato alla pena dell'ergastolo e alle pertinenti pene accessorie Turetta Filippo, detenuto per questa causa dal 18/11/23, presente, difeso di fiducia, dichiarandolo responsabile dell'omicidio di Giulia Cecchettin. In data 30/10/25 l'imputato ha comunicato la propria rinuncia a presenziare all'udienza fissata avanti alla Corte. In data 6/11/25 la Procura Generale ha dichiarato di rinunciare all'appello della parte pubblica. Il processo a carico di Filippo Turetta per aver ucciso Giulia Cecchettin è finito con la condanna all'ergastolo. La breve udienza si è svolta nell'aula bunker di Mestre, dove l'imputato non era presente, di fronte alla Corte d'Assise d'Appello di Venezia, che alle 10:38 ha reso nota la presa d'atto della rinuncia dei ricorsi presentati dalla difesa dell'imputato prima e dalla Procura Generale poi. La condanna di primo grado passa dunque in giudicato con il riconoscimento dell'aggravante della premeditazione, non di crudeltà e stalking, e Turetta, in aula rappresentato dai sostituti dei legali Caruso e Cornaviera, resterà in carcere per scontare la pena. Una situazione singolare l'ha definita il presidente della Corte, Michele Medici, un caso unico, il legale di Gino Cecchettin, nemmeno lui presente in aula come il resto dei familiari. Credo che sia proprio unico come caso, una situazione unica. Io non ne ricordo un caso di un imputato che non fece l'appello contro una sentenza di ergastolo, ma non mi ricordo casi in cui l'imputato abbia rinunciato all'appello una volta proposto. Non lo so, quello che ha motivato l'imputato a questo non è compito mio pensarci, una mia idea ovviamente me la sono fatta, ma la tengo per me. È una scelta sua che va anche rispettata, come è pur sempre un diritto dell'imputato, i diritti si esercitano e non si commentano. Una sentenza che il legale di Elena Cecchettin, sorella di Giulia, sostiene porti a riconoscere il movente di genere. Io ritengo che la Corte di fatto ha riconosciuto il cosiddetto movente di genere, cioè questi uomini spesso uccidono perché vogliono punire l'insubordinazione della donna che non risponde più alle proprie aspettative, e questa è stata una grande apertura, una spinta moderna, e io mi auguro che da questo momento in poi l'aggravante dei futili motivi, dei motivi abietti e futili, la Corte parla di motivi spregevoli, possa essere riconosciuta. Una sentenza che arriva a 2 anni dalla morte di Giulia, quando in questo periodo ancora la si cercava con la speranza di salvarla. Ricordo molto bene quella settimana che passammo a casa Cecchettin, fu surreale tutto quello che ne conseguì e tutta la storia così assurda che